Bella ragazzi, tutti del comandone veneziano, siamo su Football Manager, modalità leggende e siamo contro l'Atletico Madrid, match scudetto praticamente perché siamo era Diego Simeone, grande, Molina, siamo i primi contro i primi, non ci si punti, solo che ho 2 gol in più, quindi sono primo per differenza reti. Valderrama fuori 1 mese e mezzo, la squadra si è scelta un po' da sola, ho già in mente delle cessioni per gennaio, speriamo di poter comprare, mi servirebbe un centrale e un sinistro, un difensore sinistro, vedremo. Altra cosa, questa è una data fondamentale perché c'è l'Atletico e poi l'Arsenal, ultima chance per provare una qualificazione quasi insperata alla Champions League. Certo, sta partita è un bel benchmark per capire se la squadra può lottare veramente per lo scudo. Cominciamo con equilibrata, incoraggiamoli e andiamo. Match spartiacque, Clermont. Sì, poteva non fallo, però vabbè, insomma. Comunque Reale là ragazzi, con la vittoria del Reale, il Reale si è avvicinato, sono tutte là ragazzi, sarà un campionato meraviglioso. Chili, Speedy Gonzales, peccato, abbiamo anche fuori Gioacchino purtroppo, Gaet Cazzabala, Angloma, vai Mendiettone, Angloma, Clermont, e il Pagliasso, non un gran passaggio qua di Pablito. Dai che la freghiamo, dai che ha paura l'Atletico. Sì, però sono, madonna, il gioco di Simeone, Fiori, non che credo. Sia in campo che in panchina. Viene da piangere. Aia, attenzione, attenzione, no, che buco. Ai ai ai, sprofondiamo. Inizio non positivo, Ben Barek, primo gol proprio contro di noi, grazie. Poi sì, una buona squadra, ma non vedo sti fenomeni. Aia, mamma mia. Ci stanno surclassando purtroppo, eh. Mamma mia, bravo a organizzare. Dai, Clermont, madonna, 8 tiri a 1 ragazzi. Possesso a favore Atletico, stanno giocando meglio, quanto da fare. Brutto brutto primo tempo. Mendieta a pezzi, Gaiscone a pezzi purtroppo. Ed è anche ammonito. Il primo tempo sta finendo, Pablito, dai, ma un sussulto alla fine. Clermont. Speedy Gonzales, vai Chili Speedy, vai Chili. Aymar. Per il momento poco Valencia. Rischiamo la prima sconfitta stagionale. Ah, male Lopez qua. Poteva fare meglio il Pioco. Ayala. Ayala lancio lungo per Lopez, che è un dai, non puoi fare un lancio lungo per Lopez, mamma mia. Dobbiamo riordinare le idee raga, perché così non si gioca, no, che buco. Che finisca presto sul primo tempo. Mamma mia. Sì, sono molto incazzato e togliamo anche Gaiska che è veramente acciaccato e anche ammonito. E mettiamo però un giocatore che non è molto in condizione, Ruben Baraka. E offensivi, attacchiamoli. Non è una partita impossibile secondo me, solo che l'Atletico è una squadra molto solida, perché da 15 tiri a 3, 57-53 di possesso, 43 di possesso palla non è certo un bel segnale, però
Cioè, con pareggetto non mi farebbe schifo, eh. Prima sconfitta per il Valencia, chissà. Baraka, bel intervento di Baraka. Banglo, ma non è che sta dall'intervento di Baraka 1-1. E il Pioco show. E il Pioco, cosa fa il Pioco? Longa per Gonzales, che però la prende non so come. E il Pioco. 1-1, gran calma. Chili Gonzales ha fatto una cosa inaccettabile da quanto bella. Grande Pioco. Secondo cambio entra Ecceverri per un Neymar alquanto beffardo oggi. Ha fatto un cazzo praticamente. E Mundo per Kempes. Questo Mundo non... Ma. Vai. Dai ragazzi che si può fare, dai che si può fare. Metterei la firma per un pareggio, per come vedo le statistiche non lo stiamo proprio meritando. Sarebbe importante non perderla, proviamoci. 85esimo. Ayala, non sbagliarla. Baraka, è entrato benissimo Baraka. Chili Gonzales. Ruben Baraka lascio. No, Chili, i nostri errori, adesso la pago. Adesso la pago, lo so. Mamma mia. Bravo Canizares. Però voglio rischiarla, stiamo su offensiva. Ayala, Angloma, Ruben Baraka. E il Pioco, ah no, Piochetto. Quanto manca Gioacchino, grandissimo, Ayala è una bestia. Vai Chili, dai al Mundo. No, che cross di merda stavolta. E il Pioco ancora. Gol! Lopez ancora! Calma. Calma, gran calma. Infatti. Brutto errore qua. Bravo Arias. No! Vai Ceverri, il boliviano. Incredibile la coppiata Gonzales, comunque Lopez è paurosa. Anche se manca Gioacchino, Clermont la perde. Non meritavamo la vittoria, lo so. Però ci credevo. Porca. 24 tiri a 6. Non perdiamola però. Ah, facciamo. Ecco la beffa atroce, ecco l'atroce. Silenzio. Dio santo. Andiamo a casa, mancano 40 secondi. Bravo Rias. Clermont. Il boliviano. No, teniamo palla, Cristo de Dio. Angloma. Baraka, dalle in mezzo. Oddio. No. La squadra c'è comunque, va bene. Andiamo a casa. No, andiamo a casetta. Casetta. Fischia, andiamo a casa. Va bene così. Buon punto. Per come se l'ha messa potevamo anche vincerla, ma buon punto. Ottimo secondo tempo, questo è quello che mi è piaciuto. Sì, il Pioco ragazzi, me lo godo il Pioco, quanto è bello il Pioco. Ok. Conferenza.
cosa me ne frega di sto qua? Raga, siamo contro l'Arsenal, devo andare con la titolarissima, tutti sono a posto. Ultima chance. Bisogna fare i 3 punti se vogliamo avere una minimissima speranza. C'è Titi Henry, ragazzi, tra gli altri, Patrick Vieira, in panchina Tony Adams, Pires, Bergkamp, Ljungberg e Cano. Mamma mia. Brady anche. Boh, vediamo. Aia. Titi. Io potrei attaccarli, però dobbiamo dimostrare che vogliamo vincere, cazzo. Dai raga, vai Amedeo. E il pagliasso. Gol di Lopez. Lopez in forma straripante. Ma non esulta troppo quello che è successo con il Partizan. Manca ancora troppo. Rice. Amedeo, Aimar comunque assist sublime. Mario Kempes. Gonzales. Clermont. Zabala. Pablito. E il Pioco, dai Pioco. Incredibile Pioco, io non dico niente. 0-0. 0-0, il Pioco scatenato. Ma manca ancora troppo. 2 assist di Pablito. Grandissimo Mendieta, vede Kempes. Chiaramente non esulta troppo quello che è successo in c'è. No, vedi, guarda il buco, Brady. Mamma mia. Canizares. Aimar. Sto sgambetto però. Bravi ragazzi, bravi. Non perdermela là. Oh, ma Canizares qui piedi era forte, cazzo, ma perché? Oddio, Titi. Dai, voglio i primi 3 punti in Europa, cazzo. Infortunio per Pablito. Andiamo a fine primo tempo come sta Clermont. Bellissima per il Pioco. Il Pioco. Hat-trick del Pioco. Ragazzi, a destra Lopez è mostruoso. Continuate così, sì. Le tattiche, vediamo Aimar, lo togliamo, mettiamo Ecceverri. Continuiamo così per il momento. Oh, entra Robert Pires. Oh, c'è Roberto. Mamma mia che culo, grande Lopez anche in difesa. Rinvio di Canizares. L'Arsenal sta presentando tutto per tutto, sa che una sconfitta vuol dire eliminazione certa dalla Champions, o quasi. No! Mi ricordo un Basilea che ha 0 punti dopo 3 giornate, ne fa 9 nell'anno che abbiamo vinto noi la Champions, l'è passata. Lo diamoli che sono contenti.
Attenzione, Robert Perez. Siamo più che in difficoltà, abbiamo un po' calato. Ma Carboni, bello come il sole di notte, la prende. Mario Kempes per chiuderla. Marione Kempes la chiude così con arroganza pura. Adesso non vorrei aver paura di... No! Ma dai! Pensavo anche a munizione. Ho detto che l'Arsenal, che si proviamo a saccheggiarlo, cazzo l'Arsenal, voglio TT Henry a sinistra. Con Chili Gonzalez in panchina, cioè... sarebbe tanta roba. Attenzione, il Partizan la ribalta, incredibile. Ok, mettiamo Pellegrino per Arias. Cerchiamo di non prendere gol magari. Guarda che voti, mamma mia ragazzi. Anche a Medeo 9 e 10 Carboni, Lopez a destra, non fa rimpiangere Gioacchino, Attenzione Gonzalez, Marione Kempes. Chili, mettila in mezzo. Mamma, quasi poker di Lopez, quasi poker di Lopez. Gonzalez. Kempes, peccato. Gonzalez ancora. Grandissimo Chili Gonzalez. Mamma mia, ciclone Valencia 5-0. Che strana la mia squadra, madonna. Recuperiamo anche un po' di differenza reti. Freddy Ljungberg. Dai, cerchiamo di fare un bel clean sheet. Ayala, roba tua, bravo. Pires. Bravo Lopez, tirala su. Dai, andiamo a casetta che c'è l'Espagnola adesso. Oh yes, primi 3 punti in UEFA Champions League. Andiamo a, come si dice, a elogiare Amedeo. 2 giorni. Vabbè, Lopez abbiamo già fatto, però dobbiamo andare da Carbone. Come sta crescendo Lopez? Megoglioni. Allora, Amedeo. Ok. C'è una conferenza, prima vittoria. Sì, finalmente. Boh. Raga, Mario Kempes si è rotto. 8 giorni, non tanto, però non c'è. Ok. È un po' stanco, però... Allora, proviamo, almeno li proviamo. Ora Carrete. Non è male. Mestre, che già il nome non mi... No, Mestre proprio, no. Ok, facciamo riposare un po' Anglomà, Poretto, Carboni c'è. Mare stanco, mettiamo Ecceverri. Boh. Andiamo e speriamo bene. Senza Kempes però sarà difficile.
Speriamo di avere un Lopez ancora. No, non ho visto la formazione. Che pirlone. Inizia la partita al Mestalla. Molto Vidal. Bah. Gaizcone. Non ci credo. Della Pena. Mamma mia, Chili. Buon inizio l'Atletico, ha pareggiato. No, ha vinto, scusate, cazzo dico. Ha vinto. Gonzales. Eceverri. Lopez. Ragazzi, Gioacchino rischia il posto. Mamma mia, il pioco. Lopez da pallone d'oro. Monumentale Claudio Lopez. Guarda che campionato che sta. Guarda che il Sociedad. Barcellona cazzo in difficoltà. Non pensavo sinceramente con un po' di squadra. Comunque noi 14 tiri, un solo gol, non mi piace. Non siamo molto concreti quest'oggi. No, Zamora, Fiori, non che credo. Portiere storico della Liga, Fiori. Zamora, il premio Zamora, proprio il miglior portiere spagnolo. Chili Gonzales. Vai Mundo. Grande Mundo. Primo gol per lui, bravo, perché Chili Gonzales ha fatto un assist degno del Rui Costa del Milan. Ottimo. Continuiamo così. È chiaro che non è che ho tanti cambi, quindi la squadra la vedo un po' stanca, però allora direi di mettere Gioacchino, facciamolo giocare un pochetto così Lopez lo preserviamo, perché in questo momento Lopez è la stella, e metterei anche Pellegrino stavolta per Ayala, così anche lui riposa un pochino. Sono abbastanza tranquillo, speriamo bene. Chili Gonzales, Carboni, Clermont, Gaitka, peccato, Eceverri. Di tacco ma la. Ah, peccato. Peccatus. Lo diamoli perché come squadra mi sta piacendo. Sì, no, così magari, grazie. L'ultimo cambio mettiamo Baraka. Aspettiamo, 20 tiri a 1, però devo fare più gol, cazzo. Per le differenze reti sono importanti in Spagna. Cioè, non l'ha mai vista finora le spagnole. Baraka stavolta, togliamo Clermont. Centrocampo Valencia anni d'oro. Ragazzo prodigio. Siamo un po' tutti ragazzi prodigio comunque. No, M Pokémon è Mauricio Pochettino, non che credo. Aspetta un attimo. Non ci credo, grande. Squadra è morta, comunque Chili Gonzales devo dargli un turno di riposo. La prossima è la Coppa del Re, quindi faccio un bel turnover. Baracca, Chili Gonzales.
Vede Gioacchino. Andiamo a casetta, Beppe. Bella vittoria, potevamo fare più gol, però accontentiamoci. E rimaniamo primi a pari punti con il Valencia e con l'Atleticus. Partecipa. Ok. Raga, io vi saluto il comandante veneziano, la squadra sta andando alla grande, anche in ripresa in Champions League. Meglio di così non può andare, e Claudio Lopez, ragazzi, in questo momento è pallone d'oro del gioco. Cioè, la cosa è abbastanza ufficiale. Ciao! Anzi, vediamoci prima le partite. Sono curioso, Barcellona. Vediamo se è ancora in crisi il Barça. Sono curioso, un come curioso. 3-2 vince il Sociedad, speriamo nel crollo sosediano. Vediamo se mi arriva. Fece 3-0. Vabbè raga, sotto il comandante veneziano. Ciao!